su via bravo su fate fate il tifo per queste due signore che si stanno sfidando su oh che mosciatura è questa su bravo vai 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 tu fa il casino che sei di roma dai che su che dovete fare solo vanti i tavoli voi dai su dovete fare tifo per queste due si bravo dai dai forza sì sì vai vai paola brava dai stella forza forza come no bravo marsì rosella brava bravo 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 lì oh forza naziella guarda che c'è fiorella che sta a fare proprio è quasi finito basta basta